Sono a destra, avanti, dietro. E' giusto anche se uno soffia, se uno bonza. Grazie mille. Grazie mille. Grazie a tutti. Allora ci siamo ragazzi, sono quattro stazioni. Allora, mi spiego velocemente il lavoro. Alza la gamba, guarda sempre dritto. Allora, sempre avanti. Su. Allora, salta la gamba. Su. Vedi, vedi su te, su. Portiamo anche la borraccia di veste lì. Di veste. Metti il capo. Dai, dai, dai. Dai bene. Dai bene. Dai bene. Dai. Dai a montare. L'acqua là. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai.